Bene ragazzi, benvenuti anche a coloro che ci seguono in streaming da casa, e oggi ho l'onore di presentare questo evento, questo incontro per affrontare un tema che sta, come dire, da un lato preoccupando, ma dall'altro generando moltissime opportunità nella sua applicazione, e parleremo di intelligenza artificiale. Siamo all'interno, ricordo, del contesto dello stand di Enaip, uno dei più grandi player per quanto riguarda la gestione di attività di formazione professionale per giovani, per adulti, per le imprese, dentro questo grande contenitore che Job orienta, che fino a sabato è già in sold out in presenza, ma ci dà la possibilità di seguire questi incontri anche appunto in streaming online. Ho l'onore di ospitare qui a fianco a me Gregorio Ceccone, che è un pedagogista, un esperto di applicazione di digitale all'interno dei processi educativi e formativi, con cui stiamo da un po' di tempo lavorando, e collegato online con noi veramente uno dei massimi esperti di intelligenza artificiale, con un lungo corso di esperienza in Microsoft e non solo. Eccolo qui, Fabio Moioli, che ringrazio, veramente è un onore averti qui con noi, che attualmente collabora in forza con Spencer Stuart, ma che ci darà uno sguardo e anche veramente un'apertura rispetto al futuro, di come lavoreremo, di come ci divertiremo, di come un po' vivremo con a fianco questa novità dell'intelligenza artificiale, di cui al momento forse percepiamo qualcosa, ma non ne abbiamo, come dire, ancora un completo orizzonte di applicazioni. Io partirei subito con una domanda a Fabio, dalla sua lunga esperienza, ma anche, come dire, dal suo osservatorio. Se ne fa un gran parlare, l'intelligenza artificiale. Ci si preoccupa perché i grandi titoloni dicono cambierà il lavoro, non ci saranno più alcune professioni. Io la vedo molto più in positivo e dico ma forse impareremo a lavorare in maniera diversa, a concentrarci sulle cose che magari più ci piacciono, no, lo speriamo tutti. Cos'è l'intelligenza artificiale, Fabio? Qui davanti, lo puoi vedere, abbiamo un bel gruppo di giovani, il nostro futuro, dico io, che stanno frequentando dei percorsi del settore elettronico e informatico in Enaip, e da casa abbiamo molte persone collegate, tra cui anche abbiamo formatori, docenti ed esperti, quindi il mondo dell'educational. Cos'è l'intelligenza artificiale? Prima cosa, in due parole, come lo spiegheresti tu da esperto? Grazie mille Sandro, buongiorno Gregorio e buongiorno a tutti, è un piacere essere con voi per discutere di un tema sicuramente importante oggi e che sarà ancora più importante nel giro di qualche anno, perché siamo solo all'inizio di una trasformazione veramente significativa del mondo del lavoro e probabilmente della società in generale, guidata o comunque aiutata da queste nuove insieme di tecnologie. Partiamo dicendo che l'intelligenza artificiale è un insieme di molte tecnologie diverse che vengono raggruppate sotto il nome altisonante di intelligenza artificiale, dove il concetto base è quello che nell'informatica classica io devo dire al computer esattamente cosa fare, quindi io programmo un computer spiegandogli ad esempio come riconoscere un gatto o come scrivere un testo in modo molto specifico. L'intelligenza artificiale invece è un insieme di tecnologie, tra virgolette, intelligenti, perché imparano, tra virgolette, da sole, nel senso che un esempio classico dell'intelligenza artificiale non generativa, poi spieghiamo anche perché oggi si parla molto di generative AI, io non descrivo all'algoritmo esattamente come è fatto un gatto o come è fatto un cane o come è fatto un paio di occhiali o altro, che sarebbe quello che farei con informatica classica, in cui direi un cane a quattro zampe, fatto così, spiego esattamente tutto, bensì io faccio vedere a un algoritmo, a rete neurale, un insieme enorme di fotografie, ad esempio, e l'algoritmo impara in un certo senso da solo
a riconoscere il gatto, il cane, gli occhiali, l'automobile, se si tratta di una self-driving car che deve riconoscere un'altra automobile e fermarsi per evitare ovviamente di fare un incidente. E la cosa bella è che l'algoritmo impara in questo caso tutte le possibili classificazioni del cane, del gatto, dell'automobile, per cui se nell'informatica classica avrei magari scritto che il gatto ha 4 zampe, l'algoritmo alla fine anche un gatto, poverino, che ha avuto magari un incidente, ha solo 3 zampe, riesce comunque a riconoscere che è un gatto, perché riesce in qualche modo a riconoscere tutte le possibili, diciamo, caratteristiche dell'animale o dell'automobile, se non si andrà in car, o degli occhiali, se sto usando in una fabbrica di occhiali, senza che io debba specificargli tutto. Questo è proprio il concetto delle AI, quindi è in tecnologia che impara dai dati, impara dall'esperienza. Ecco, è simile a noi, quindi come noi si può usare la parola intelligente, perché un bambino impara dall'esperienza. Noi non spieghiamo a un bambino esattamente tutto quello che si può fare come fosse un programma. Il bambino vive, sperimenta, prova e impara da quello che vede, da quello che ascolta, da quello che sperimenta nel mondo. E si spera che anche gli adulti continuino a imparare da quello che gli succede, anche se magari non è sempre così facile imparare a una certa età, però insomma si spera di sì. Sicuramente ecco, l'intelligenza artificiale impara da tutto quello che accade. E questo è l'AI. Poi un caso sottospecifico di AI di cui si parla tantissimo oggi è la Generative AI, GPT, tutti usano GPT o simili. Generative AI perché è un insieme di algoritmi, di cui ChatGPT è uno, che genera, quindi Generative AI perché genera testo come ChatGPT, genera immagini come DALL-E, Midjourney o simili, piuttosto che genera dei video come tutti i famosi video deepfake che oggi magari si trovano su internet, in cui l'AI genera delle persone che parlano, che fanno degli speech, che dicono cose che non hanno mai detto. È Generative AI perché genera questo tipo di immagini, di testi, di fotografie. C'è un'infinità molto più grande di AI che non genera, quindi non è Generative AI, ma che riconosce un animale, riconosce un difetto di fabbrica, quindi io uso l'AI in una fabbrica per riconoscere che l'automobile ha un difetto, che gli occhiali hanno un difetto. Lì non è una Generative AI, è una AI che riconosce. Piuttosto uno può usare le AI per fare i forecast, per fare predizioni su quanto sarà venduto il mese prossimo, su che temperatura ci saranno, su quale sarà il cash flow della mia azienda. Anche in quel caso non è generative. È un insieme enorme di AI che non sono Generative AI. Poi tutti, e chiudo, parlano oggi di GPT, che è un altro piccolo sottoinsieme all'interno della Generative AI, perché magari tutti voi utilizzate ChatGPT, può darsi, perché ormai è veramente super diffuso vista la sua potenza e l'utilità. GPT sta per Generative Pre-trained. Pre-trained, cosa vuol dire? Preaddestrato. ChatGPT perché è un tipo specifico di AI, cioè Generative, GPT, perché è pre-trained, quindi è preaddestrato da Microsoft o da OpenAI o da Anthropic o da tutte le altre soluzioni Llama di Facebook che ci sono sul mercato. Però è pre-trained perché qualcuno l'ha già preaddestrato. Voi siete liberi, se avete una piccola azienda, se volete fare una cosa più verticale, di creare una soluzione Generative AI che non è pre-trained, non è GPT, perché la addestrate voi da zero con i vostri dati, magari non per insegnare a scrivere poesie, ma per insegnare a fare esattamente quello che vi serve nelle vostre attività, nel vostro lavoro quotidiano, che talvolta magari è un caso molto verticale specifico e diverso rispetto a scrivere poesie o a fare temi universitari come magari tanti stanno facendo con ChatGPT. Ma non super sintetico, ma è un tema veramente ampio quello delle AI, ripeto, è un insieme di tantissime tecnologie. Spero di aver dato almeno un'idea di massima dell'inquadramento. Esistono in sostanza, da quello che abbiamo percepito da te, che sei stato veramente come dire, molto sintetico, più intelligenze artificiali che possono essere applicate in più ambiti,
Ieri guardavo uno schema che girano anche sui social, c'era un bellissimo disegno, diciamo, grafico che ne contava ben 120 di tipologie a seconda che siano generative, eccetera. Nelle applicazioni che tu hai visto, che immagino siano state soprattutto legate allo sviluppo software, per esempio in Microsoft, eccetera, quante ne hai contate, giusto per, per sapere se c'è un numero finito o se possiamo aspettarci veramente un settore in pieno sviluppo? Solamente negli ultimi mesi sono state rilasciate più di 7.000 applicazioni totalmente incentrate sulle AI, sui vari store per gli smartphone, che si tratti di Apple Store, Google Store, quello che volete. Quindi solo di app consumer rilasciate negli ultimi mesi sono più di 7.000, a cui si sommano l'infinità di applicazioni fatte in tutte le aziende, piccole a piacere come applicazioni, che sono applicazioni AI. E ormai chiunque può veramente in poche ore costruire una nuova applicazione AI usando i tool cosiddetti no code e low code. Quindi cioè, credo sia veramente impossibile contare quante sono le applicazioni che usano le AI. Secondo me è un po' come chiedermi quante sono oggi le applicazioni al mondo che usano l'elettricità. Quante sono? 1.000 o 10.000 o 20.000? Io non lo so, cioè quante applicazioni usano l'elettricità, se pensiamo magari alle luci di casa, alla bagiura, alle televisioni, all'orologio che sto indossando. Boh. È una domanda un po' di questo tipo, perché l'intelligenza artificiale è considerata una general purpose technology, come lo è stata l'elettricità. Cosa significa? Significa che noi non utilizziamo direttamente l'elettricità, voi non usate direttamente l'elettricità su di voi, almeno si spera. Voi utilizzate l'elettricità per creare altre soluzioni, per fare praticamente qualsiasi cosa. Questo è vero anche per le AI. Le AI non è un'applicazione come un motore, come altre cose che hanno un utilizzo ben specifico. Io uso le AI per creare soluzioni di qualsiasi tipo nel mondo della medicina, della finanza, del manufacturing, quindi qualsiasi cosa, un po' come l'elettricità, una tecnologia general purpose. Quindi quante applicazioni posso fare con le AI, quanti tipi di AI ci sono, tante, quante quelle che posso fare con l'elettricità. Tra l'altro, nel confrontare questo tipo di paragone con l'elettricità, una cosa interessante che magari dico perché penso non tutti sappiano, è che quando è stata introdotta l'elettricità, insomma ormai un po' di tempo fa, intorno credo alla fine del 1800, all'inizio è stata usata nelle fabbriche per sostituire il motore a vapore col motore elettrico. Si pensava che ho un motore migliore, sostituisco il motore a vapore con quello elettrico. E va bene, sono state migliorate l'efficienza, i motori elettrici erano più performanti di quelli a vapore per tanti motivi. Però se guardate la produttività delle fabbriche, il vero miglioramento si è avuto non quando è sostituito il motore a vapore con quello elettrico, ma quando, soprattutto da Ford e Taylor in poi, si è visto che con l'elettricità io potevo totalmente trasformare i processi produttivi, potevo trasformare la fabbrica, perché io i motori elettrici li potevo distribuire ovunque nella fabbrica, mentre il motore a vapore no, avevo dei motori centralizzati a vapore, non era facile distribuire decine o centinaia di motori a vapore nella fabbrica. Invece col motore elettrico si basta vedere quello che succede oggi. La stessa cosa accade con le AI. Tanti all'inizio pensano che le AI servono per automatizzare, per sostituire il motore a vapore con quello elettrico. Automatizzo il back office, automatizzo il data entry, automatizzo il lavoro X, automatizzo l'attività Y, che può portare dei benefici, soprattutto se l'attività è noiosa, magari lo automatizzo perché non c'ho voglia di farla. Però i veri benefici non si hanno nell'automatizzare, ma nel trasformare, nel ridisegnare il processo, nell'aggiungere delle esperienze ai clienti, nel migliorare quello che faccio. Quindi a me non piace assolutamente utilizzare le AI per automatizzare. È davvero l'utilizzo più limitativo, parziale, sbagliato delle AI, quello di automatizzare. È un po' come con l'elettricità, tornando indietro. Non devo sostituire un'attività fatta oggi in un modo da un altro, fatta con le AI, quello sì, per carità si può fare, ma non è il vero beneficio, ma posso ridisegnare proprio il processo, l'azienda, il business. Lì c'è il vero vantaggio. Questo è molto interessante perché
introduci un po' la domanda che ti avrei fatto, anzi che te la faccio. Tu hai un osservatorio privilegiato, sicuramente anche un'esperienza internazionale, insegni in facoltà prestigiose, hai modo di confrontarti con altri esperti, ma hai modo di vedere anche l'applicazione concreta. Allora, la paura che circola è: ci sarà ancora il mio lavoro, avrò ancora il mio posto di lavoro? Sono la domanda che si fanno tutti. Noi abbiamo davanti qui una ventina di giovani che invece il lavoro, come dire, lo devono, cioè dovranno entrare appena terminato, appena diplomati o laureati. Ecco, loro invece è facile che l'intelligenza artificiale se la ritrovino già nei prossimi anni. Ecco, come cambia il lavoro, come sta cambiando? Tu hai fatto l'esempio appunto dell'introduzione dell'elettricità, l'intelligenza artificiale sta rivoluzionando, infatti è il sottotitolo che abbiamo dato a questo incontro. Come lo stai vedendo nelle professioni e come secondo te questo si applicherà proprio nel lavoro che questi giovani informatici, elettronici che abbiamo qui davanti si ritroveranno a fare non più tardi di un paio d'anni, anzi il prossimo credo, già da subito, perché sono del terzo o quarto anno, si stanno diplomando? Sicuramente è una tecnologia che cambierà profondamente il mondo del lavoro. Probabilmente, oserei dire, tutti i lavori in qualche misura saranno impattati. In questa fase probabilmente più i lavori cosiddetti white collar, quindi il lavoro come il mio, il lavoro diciamo dove tipicamente si sta seduti davanti a un computer per una parte del lavoro importante, quindi quelli sono sicuramente i primi che saranno impattati da questa tecnologia su GenAI rispetto magari ad altri lavori come può essere, non so, la babysitter, la persona che magari si prende cura dell'anziano, quei lavori magari che richiedono un forte contatto umano, interazione, ma anche magari un movimento sul territorio, nel breve termine quantomeno potrebbero essere un po' meno impattati prima dell'arrivo eventualmente della robotica più avanzata. Sicuramente tutte quelle professioni che hanno una parte importante del lavoro svolto davanti a un computer saranno impattate, saranno trasformate. Che non vuol dire che scompaiono, vuol dire che sono trasformate. Questo vale, ripeto, per tutti i lavori fatti davanti a un computer, ma poi è un qualcosa anche di molto più vasto. Prendiamo anche il medico che magari passa solo una parte del proprio lavoro davanti al computer, perché poi fa operazioni, parla con i pazienti. Non è che il lavoro del medico scompare, il lavoro del medico si trasforma fortemente, perché tante attività che oggi fa probabilmente le farà insieme all'intelligenza artificiale che lo aiuterà a essere più efficiente, più efficace, migliore nelle cure, ma pure essere più veloce, a dedicarci meno tempo, e alcune delle attività magari più noiose, meno valore aggiunto che oggi il medico fa, di data entry, di reportistica o di analisi magari un po' più standard, le può addirittura totalmente delegare all'intelligenza artificiale. Questo cosa vuol dire? Vuol dire che il medico non è che non esiste più, ma si ritrova a avere da una parte un migliore impatto delle proprie cure, perché diventa ancora più efficace lavorando con le AI, dall'altro ha più tempo a disposizione, magari per parlare con il paziente, per parlare con le persone care al paziente, nello spiegare la malattia, spiegare i rischi, gestire la parte psicologica di chi può essere preoccupato per la propria salute, per la salute di una persona a cui vuole bene, e quindi il medico del futuro sarà un lavoro molto diverso, da una parte più umano, perché io avrò più tempo da dedicare ai pazienti dal punto di vista umano, dall'altro più avanzato tecnologicamente, perché quando non mi sto occupando della parte umana del paziente, parlando con lui, spiegandogli cose che io sto male, se sono preoccupato voglio avere un essere umano che mi spiega, non voglio avere un computer che mi fa una sintesi, diciamo, asettica della mia malattia e mi dice hai il 52,730% di chance di sopravvivere. Voglio un essere umano che mi parla, che mi spiega, che mi consola, che mi aiuta ad affrontare i rischi dell'intervento. Quindi la particolarità è che da una parte il lavoro del medico diventa estremamente più tecnologico,
perché farà tutto usando l'intelligenza artificiale, quindi andiamo in una medicina del futuro, qui poi si sommerà anche la realtà virtuale, il caschetto, quindi degli occhiali con la realtà aumentata, quindi è chiaro che è un medico che oggi può essere visto come fantascienza, però allo stesso tempo è un medico che diventa molto più umano, perché si occupa molto di più dell'essere umano che sta curando, cosa che oggi, anche se volesse, magari non ha tempo di fare, perché è sommerso da tutta una serie di attività che quando potrà delegare all'intelligenza artificiale, insomma, lo aiuterà a liberare tutto questo tempo. Io ho fatto l'esempio del medico, ma potrei fare l'esempio dell'architetto, dell'informatico, del commerciale, del sales, della persona di operation. Qualsiasi attività vi venga in mente subirà questa trasformazione. Da una parte diventa più umano, dall'altra diventa più fondata sulla tecnologia. Guarda, hai citato la realtà aumentata. Noi stiamo facendo provare ai giovani qui presenti, proprio attraverso un sistema con gli Oculus, in sostanza, della tecnologia in particolare legata alla parte esperienziale nei laboratori. Noi facciamo formazione professionale, una delle sfide non era tanto sui concetti, i contenuti generali, ma come applicare per esempio la fisica piuttosto che la chimica alle attività di laboratorio. E devo dire che con il progetto Itaca, che insomma l'abbiamo abbastanza centrata, è un'innovazione di una tecnologia che però era già presente da un po'. Qui abbiamo appunto, come ti dicevo, dei giovani, vedo che hanno avuto coi telefonini accesso a GPT e la stanno provando in diretta, quindi so che la utilizzano un pochino anche in aula, insomma, su qualche ricerca, qualcosa. Dal punto di vista della parte legata alla professione del formatore, avremo poi Gregorio che affronterà proprio i temi dal punto di vista pratico. Nella tua esperienza invece in aula, negli Stati Uniti in particolare, è applicata? Come la vedi applicata? È solo per fare la tesi, per accorciare alcune cose, o in ricerca l'intelligenza artificiale? Perché adesso, per dire, gli Stati Uniti noi arriviamo 5 anni dopo di solito all'innovazione, adesso un po' meno, però insomma qualche anno dopo in Italia arriva qualcosa grazie però devo dire a persone come te, cioè che diventano dei veri e propri non solo esperti ma anche ambassador delle tecnologie. Sicuramente gli ambiti di applicazione di questa tecnologia, sia nel mondo del business che della società che del mondo della formazione, sono estremamente vasti. Certo, è una tecnologia molto potente per fare riassunti o per fare delle tesi o per aiutarci a fare, in realtà, più che delegare, è un tema di co-pilot, quindi fare le cose insieme a questa tecnologia, non assolutamente delegare totalmente l'attività. Tra l'altro, una cosa bella anche della generative AI di cui abbiamo accennato è che, essendo un generatore di linguaggio, non dovete solo pensare al linguaggio umano, perché posso usarla per sicuramente generare un testo, una poesia, un racconto, una sceneggiatura, e pensate a quello che è successo a Hollywood, 148 giorni di sciopero da chi scrive sceneggiature ad Hollywood per le varie serie televisive, film o altro, preoccupati che questa tecnologia potesse sostituirli nello scrivere scenografie, battute, copioni per le serie televisive, per tutto quello che magari poi noi guardiamo che arriva da Hollywood, e hanno trovato un accordo a 148 giorni, molto bello secondo me come framework, in cui di fatto le case cinematografiche, anziché usare loro direttamente le AI per sostituire gli scrittori, hanno trovato un accordo per cui l'intelligenza artificiale può essere usata solo dagli scrittori per fare meglio il proprio lavoro e non direttamente dalle case, insomma, produttrici di contenuti appunto di Hollywood. E poi è anche molto più sofisticato di, ad esempio, quello che stava iniziando a accadere, che magari alcuni major facevano produrre dei draft da ChatGPT o simili, poi li passavano agli writer normali e dicendole di sistemare queste scritture, perché poi il contributo umano rimane fondamentale. Però a quel punto l'accordo è stato detto: se mi passi un draft fatto con ChatGPT mi devi pagare come se io partissi da zero, non puoi pensare di pagarmi poi un decimo perché ho già un draft fatto, perché non è fatto da un altro essere umano ma da una macchina. Adesso qua chiudo una parentesi, però solo per dire anche nel modello struttura di cose avanzate, insomma, quello che accade a Hollywood già. Ci sono delle conversazioni non banali in corso che sono avvenute in questi mesi. Però tornando al tema del linguaggio,
se pensate anche la genetica è un linguaggio, la chimica è un linguaggio, la matematica è un linguaggio, quindi io posso utilizzare il linguaggio della genetica in una generative AI per addestrare l'algoritmo ad aiutarmi a migliorare le cure o a scrivere formule chimiche, perché alla fine è una forma di linguaggio anche quello. Quindi se io sto studiando chimica all'università, certo che posso usare le AI per aiutarmi a fare il riassunto di qualcosa, però probabilmente è un po' più avanzato se uso le AI per aiutarmi a diventare il chimico del futuro, cioè per aiutarmi a essere più innovativo nello sviluppare nuove formule, nuovi materiali, nuovi tipi di soluzioni di cui necessita vari il business, ma addirittura anche il pianeta da un punto di vista magari anche di sfide climatiche, e quindi è quella l'ambizione, non certo solo usare le AI perché è veloce a farmi il riassunto. Ci ho detto sì, perché no, anche il riassunto. Io magari anche nel mondo del business posso vedere contratti, una cosa che si inizia a fare spesso, quando si riceve magari un contratto molto complesso durante una negoziazione fra due aziende o fra dei peer, insomma all'interno del mondo appunto del procurement, degli uffici acquisti, io posso prendere il contratto che ricevo e usare una soluzione GPT di qualsiasi vendor per farmi fare un riassunto o per dire ok, questo è il contratto di 400 pagine che mi è arrivato, quali sono i punti più critici, quali sono le cose a cui devo prestare maggiormente attenzione, mi dai dei suggerimenti di cose che io posso chiedere per avere dei chiarimenti riguardo a questo contratto di 400 pagine, piuttosto che quali sono gli argomenti che io posso utilizzare in base a questo contratto per chiedere uno sconto o per negoziare dei tempi diversi. E io posso ad un algoritmo dare in pasto tutte queste domande che poi mi aiutano a essere più efficace quando incontro l'altra azienda e discuto poi di quel contratto, se sono un ufficio di procurement. Quindi un esperto digitale che si affianca a responsabile piuttosto che al docente, piuttosto che allo studente, per aiutarlo nel gestire e nel seguire al meglio altri compiti. E questo, il co-piloting come l'hai definito, sarà veramente diciamo l'aiuto, la sfida, un po' come il robot affiancato nella linea di produzione, che il cosiddetto robot collaborativo, che integra parte del lavoro e aiuta soprattutto nei compiti più gravosi. Se posso, in un certo senso, quello che io vedo, di cui sono convinto, è che arriveremo ad un certo punto, magari nel breve, il vantaggio sarà fra chi utilizza questa tecnologia e chi non la utilizza. Quindi può darsi che in questi 6 mesi, 12 mesi, 2 anni, ci sarà un grande vantaggio per quelle persone, quei professionisti, quelle aziende che utilizzano questa tecnologia rispetto a chi non la utilizza. Ma se guardiamo un po' più in là, chi non la utilizza questa tecnologia probabilmente non sarà più nel mercato del lavoro, e quindi la sfida, guardando un po' più lontano, sarà fra chi utilizza questa tecnologia estremamente bene e chi la utilizza non particolarmente bene. Quindi a un certo punto la sfida sarà fra quanto sono bravo io a utilizzare questa tecnologia. Okay. Non è più fra chi la usa e chi non la usa. Esatto, quindi sviluppare una competenza legata all'utilizzo dell'intelligenza artificiale affiancata al lavoro che farò, che i ragazzi faranno. Sì. Esatto. Allora, ti ringrazio intanto del contributo che ci hai dato, molto prezioso. Noi faremo poi successivamente delle domande o meglio, i ragazzi porranno a voi delle domande. Riesci a rimanere collegato? Io riesco a rimanere connesso fino alle 12, poi purtroppo alle 12 ho un altro incontro importante, quindi riesco ancora a rimanere connesso. Allora intanto ti ringraziamo, e poi eventualmente dopo, se non riesci a stare nel secondo round di domande, ci salutiamo prima che ci lasci. Gregorio, a questo punto abbiamo avuto un overview molto importante, interessante, e soprattutto il tema del co-piloting, e quindi anche di come si integrerà poi all'interno degli uffici eccetera. Ce l'ha un po' disegnato Fabio. Per quanto riguarda invece la vera sfida è anche il tema che abbiamo assieme costruito, cioè come cambierà l'approccio all'educational, quindi
ai processi che vanno dalla progettazione alla formazione in aula e anche all'apprendimento. E qual è il tuo punto di vista da pedagogista che spinge molto sull'utilizzo delle tecnologie digitali in chiave naturalmente legata a un miglioramento delle competenze e dell'apprendimento? Certo, grazie mille. Beh, devo dire la verità, già l'intervento di Fabio ci ha dato tante suggestioni, secondo me interessanti e importanti su questo tema. E non ultima proprio quello che stava parlando rispetto al tema di avere le competenze per utilizzare queste tecnologie per essere ancora presenti o non presenti anche nel mercato del lavoro. Diciamo, quando parliamo di formazione e scuola sono anche due mondi così vicini, così distanti. Sento dire, in Italia ci sono diverse realtà scolastiche, una non per fare la dovuta sviolinata, nel senso ENAIP è una scuola che è tanto avanzata da questo punto di vista, però penso anche ad altre realtà scolastiche che a volte si vive in una sorta un po' di bolla temporale, cioè c'è un po' di ritrosia nell'utilizzare le tecnologie. Questo per esempio noi come movimento etico digitale cerchiamo di portare una visione anche proattiva degli strumenti e delle tecnologie e capire appunto anche che cosa c'è di buono per avere una duplice visione sia degli aspetti negativi sia degli aspetti positivi. Il problema, secondo me, al giorno d'oggi è che quando mi incontro a parlare con insegnanti e con referenti del mondo della scuola, ci troviamo di fronte a due visioni. Una diciamo, e in queste due visioni l'importante è quello di trovare una via di mezzo. Quali sono queste due visioni? La prima è una visione un po', come si può dire, critica, in cui c'è paura rispetto all'intelligenza artificiale che sia semplicemente una tecnologia che ci possa rubare il lavoro, no? Prendere il lavoro, quando in realtà non è così. Sarà sicuramente uno strumento che impatterà in maniera molto potente il mondo del lavoro, ma come diceva Fabio, come dicevi anche tu prima Sandro, avrà una grossa rilevanza, una grossa importanza, perché potrà permettere di accelerare certi processi. Sicuramente un grande cambiamento lo darà quanto noi saremo in grado di comprendere le sue potenzialità. Oppure ci sono visioni ancora più negative, questo è preso da Terminator, che ci sono anche appunto delle narrazioni collegate con l'intelligenza artificiale che dicono che porteranno proprio alla rovina dell'essere umano, alla rovina. Sì, Ecco, sono visioni apocalittiche e che ignorano lo stato attuale dell'intelligenza artificiale. Come diceva Fabio, non si parla di una intelligenza, come si può dire, paragonabile a quella dell'essere umano, che è senziente, che è in grado di comprendere il bene e il male, che può fare delle scelte. Fondamentalmente sono sulla disciplina dell'intelligenza artificiale, sono le applicazioni che fondamentalmente elaborano dei dati e ci danno delle risposte, ci danno dei feedback, ma che non è in grado di prendere delle scelte autonome senza l'intervento, senza il feedback iniziale dell'uomo. Poi ovviamente l'intelligenza artificiale, come sistemi anche di guida autonoma, possono fare delle scelte. Questo è un esempio, ce ne sono tantissimi. Contemporaneamente anche avere una visione solamente, come si può dire, ottimista dell'evoluzione dell'intelligenza artificiale nel nostro mondo è molto affascinante, ricorda un po' forse anche questa fantascienza, una prima fantascienza degli anni 70, però anche questo bisogna stare ovviamente attenti e capire che cosa c'è di buono e quali possono essere anche le potenzialità scolastiche. Ecco, prima di arrivare a questo livello ovviamente ce ne vuole moltissimo e, come diceva giustamente Fabio, la competenza umana del formatore, del docente, perciò la capacità di relazionarsi con gli esseri umani, questa è una competenza che non c'è. E questa secondo me è una cosa molto importante, perché forse dobbiamo riflettere che la grande competenza su cui si deve investire anche nel mondo della scuola, al di là della competenza tecnica e dell'apprendimento, è una competenza di tipo relazionale, saper gestire l'aula, saper stare con i ragazzi, saper stare con gli studenti e forse delegare certe opportunità all'intelligenza artificiale. Qui abbiamo presenti anche dei colleghi, tra l'altro esperti di temi legati all'elettronica e non solo, che come dire, la stanno un po' affrontando questa cosa, e vedo anche in termini positivi e fa piacere, quindi abbiamo una visione più positiva che negativa delle cose, questo ci fa piacere. Prego. Assolutamente, no, secondo me è molto importante
Anche perché secondo me al giorno d'oggi c'è un po' un fraintendimento, no? Quando si parla di intelligenza artificiale si ha un po' quest'idea, cioè non con tutti, ma ovvero sia di una macchina che andrà a sostituire, che sostituirà quello che io faccio, quando in realtà non è quella la strada. Potrebbe sostituire, sì, certamente, ma altre tipologie di lavori in cui l'automazione, ma si parla perciò di automazione, non si parla neanche sempre di intelligenza artificiale, può andare a sostituire per alcune mansioni. Prima Fabio faceva l'esempio del medico, una professione ad alto contenuto e valore relazionale, stessa cosa per quanto riguarda il formatore e l'insegnante. Assolutamente, assolutamente. Secondo me l'importante è, come si può dire, è avere un atteggiamento curioso, come si può dire, serenamente critico, cioè è giusto essere critici, non avere solamente una visione positiva, cioè non ignorare quali possono essere anche i rischi, ma cercare di comprendere ovviamente quali sono le potenzialità, cioè quello appunto di cercare un po' un equilibrio tra le visioni, tra la visione, come si può dire, negativa, che è molto attenta ai rischi, ma anche una visione positiva molto, che può essere anche affascinata dal futuro digitale. Io faccio a volte difficoltà a tenere questo equilibrio perché a me affascinano molto il mondo delle tecnologie, e a volte mi stupisco come le persone, come anche altri professionisti nell'ambito della formazione o dell'insegnamento, possa esserci una forte ritrosia. Cioè mi stupisce perché, come posso dire, vuol dire un po' non vedere la prospettiva e rimanere ancorati un po' alle proprie paure. E secondo me appunto dobbiamo un po' essere curiosi, cioè per esempio le opportunità date dall'intelligenza artificiale generativa, che prima Fabio ha spiegato benissimo ovviamente che cos'è, per esempio è una cosa che senza essere esperti di una disciplina, perché l'intelligenza artificiale è una disciplina, non è una tecnologia specifica, e ci permette già di poter sperimentare nel quotidiano sicuramente molte opportunità. Ecco, io adesso magari potrei anche condividere alcune di queste opportunità molto velocemente, adesso senza soffermarci, anche perché il tempo è un po' tiranno. Però per esempio penso all'insegnante, ai ragazzi, visto che ne abbiamo qua, e gli insegnanti appunto. Sì, assolutamente. E per esempio quello che ci può aiutare è nella preparazione di materiali didattici personalizzati. Questo cosa vuol dire? Adesso andrà in sottofondo questa schermata, questo è ChatGPT, che probabilmente lo conoscerete tutto, e in questo caso vedete io sto chiedendo a ChatGPT di preparare una lezione sul tema dell'intelligenza artificiale a una classe di primo anno di un istituto tecnico. Vedete anche la richiesta: vorrei rendere questa lezione stimolante e coinvolgente. In questo caso ChatGPT, che è uno degli strumenti, mi dà una scaletta su come potrebbe essere svolto l'incontro. Come vedete il livello appunto anche di utilizzare questo strumento a livello di competenze possono essere anche delle competenze date anche da una persona non esperta di informatica, perché si può scrivere con un linguaggio naturale. Vedete, questo secondo punto gli chiedo: rispetto al punto 4 di questa scaletta potresti prepararmi un set, anche un errore, un set di 10 domande da fare agli studenti? Ok, è praticamente l'intelligenza artificiale, ChatGPT, questo strumento che si basa sull'intelligenza artificiale generativa, prepara questo set di domande. Quello che è stupefacente di queste tecnologie, ma anche inutile ormai dirlo, è che il linguaggio in cui io comunico con questa macchina è un linguaggio appunto naturale, come chiederei delle cose a Sandro o posso chiederlo alla macchina. E adesso appunto la cosa poi insomma è stupefacente di questa tecnologia. Adesso nella versione Plus per esempio di ChatGPT è stato data anche la possibilità, per esempio con l'intelligenza artificiale generativa, anche di realizzare delle immagini, e questo apre un altro scenario veramente incredibile. Per esempio lo si vede anche sempre più spesso nelle grafiche, negli utilizzi, e questo è uno degli esempi. Un altro esempio, che probabilmente questo l'avrete già visto, sempre collegato con l'intelligenza artificiale generativa, questo con un tool particolare che si chiama iGen, è la possibilità di tradurre dei testi di video. Faccio vedere per esempio questo video, che forse a casa si sente meglio, qua non si sente benissimo, in cui praticamente con 2 semplici clic mi traduce in inglese, in cinese e in indiano quello che io sto dicendo.
La cosa particolare è che ha anche modificato il labiale per essere coerente con quello che io sto dicendo, e questo ovviamente apre anche questo uno scenario rispetto alla formazione, rispetto alle possibilità di realizzare anche dei contenuti educativi ovviamente incredibile. Tempo di realizzazione di questo lavoro 5 minuti, cioè nel senso, solo la traduzione, ovviamente se devo preparare un modulo didattico, un learning object, ovviamente mi ci vuole molto più tempo. È stato parlare il cinese e l'indiano. È stato interessante. Namaste era l'unica parola che ero in grado di riconoscere con le mie scarse conoscenze linguistiche. No, però questa cosa è veramente impressionante, e come diceva Fabio, la cosa che è interessante è che stiamo parlando di un'accelerata a livello di progresso tecnologico incredibile nell'arco di un anno. Cioè, nel senso, questi strumenti stanno sviluppandosi molto velocemente nell'arco veramente degli ultimi anni. Perciò anche voi ragazzi, cioè il potenziale che avete rispetto a noi un po' più âgé, qualcuno direbbe boomer, e che voi... Sono nato analogico, dico sempre, morirò digitale probabilmente. Esattamente. Diciamo, una carta in più che hanno chi sta entrando nel mondo del lavoro, chi sta studiando adesso, deve avere anche la spinta della curiosità, anche una spinta di apprendere da questi sistemi in maniera magari anche molto più veloce di noi, che forse siamo un po' meno curiosi, guardiamo con un po' di più diffidenza. Però le potenzialità di questi strumenti sono veramente pazzesche. Ne faccio vedere un'altra che potrebbe essere anche interessante. Per i formatori può essere molto utile. Assolutamente. Che ovviamente io posso chiedere a ChatGPT che mi corregga un compito, cioè come si può dire, gli do dei criteri, come diceva prima Fabio, lo alleno prima, gli spiego quali sono i criteri per valutare un compito, e ovviamente non è che sostituisce l'insegnante, però può aiutarmi per avere un altro punto di vista. Ovviamente viene lampante che se io faccio un file di testo fatto al computer con Word, un PDF, glielo carico, il risultato viene così, ma non è sempre così. Proviamo a pensare, che ne so, anche ai primi ordini delle scuole, anche primarie e secondarie di primo grado, in cui si usa la parte scritta. Vi faccio vedere un esempio molto semplice e molto banale. Io in questo caso ho caricato un'immagine, vedete, e ho chiesto di correggere. In questa frase ovviamente sono degli errori, come si può dire, palesi, perciò non faccio lavorare troppo ChatGPT, ma la cosa impressionante è che lui riconosce il testo che è scritto. Ok, in questo caso è scritto in stampatello, maiuscolo, e ovviamente non aveva problemi a prenderlo, però sempre di più riconosce anche il corsivo, anche il minuscolo, ed è veramente interessante. Anche questo, pensando ai docenti e agli insegnanti, ovviamente non va a sostituire, non è che possiamo far correggere i compiti a ChatGPT, però può essere un altro punto di vista, è un punto di vista secondo me oggettivo, diciamo un po' più oggettivo. Poi parleremo che uno dei problemi delle tecnologie sono anche i bias e stereotipi, però è una macchina che dà un giudizio, perciò non è che ovviamente mi affido al 100% a quello che dice, però è come avere un collega con cui io posso confrontarmi. Esempio, fammi la correzione degli errori in italiano, e il docente si concentra sulla qualità del contenuto. Esattamente, cioè permette di semplificare una parte del processo del lavoro, ma questo può essere anche per lo studente, cioè nel senso, io compongo un testo scritto e gli chiedo quali potrebbero essere come si può dire, delle alternative, delle possibilità di migliorare, dare un altro punto di vista. Lo so che sembra strano, ma non è che dobbiamo sempre dire a ChatGPT fallo al posto nostro, però aiutaci a farlo meglio. Cosa potrei fare? E questo sistema di intelligenza artificiale ci daranno anche una spiegazione del perché fanno questa proposta, e secondo me è incredibile questa cosa, ed è incredibile che alle volte non venga neanche utilizzato nel suo pieno potenziale. Poi ci sono anche altri strumenti, faccio un esempio di questo altro tool che si chiama Magic School, che permette, questo utile secondo me sia per gli insegnanti che per i docenti, purtroppo adesso solamente in lingua inglese, che per noi italiani spesso è un ostacolo, però ci può permettere di fare diversi tipi di compiti, diversi tipi di funzioni. Per esempio ci può permettere di sviluppare anche un PEI, un piano educativo personalizzato, individualizzato, di preparare dei compiti e quant'altro. Poi in realtà, bisogna dire la verità, questo tool ci permette anche di tradurli in italiano, però ovviamente non è che, diciamo,
questo strumento sostituisce il lavoro di preparazione del compito, del materiale, però dà un input, dà un aiuto e dà un aiuto, la possibilità di confronto pazzesco. Io dico sempre, secondo me l'intelligenza artificiale generativa con questi tool e questi strumenti è un po' come pensare di avere un collega instancabile vicino a noi. Scusate, colpo di scena. No, grazie. E questo è uno strumento, come ce ne sono anche altri, questa è un'altra risorsa che ci può aiutare come educatori, come formatori, ma anche come ragazzi a trovare tanti strumenti utili per preparare dei materiali didattici, dei materiali formativi. Bene, chiedo scusa un attimo. Vuoi dell'acqua? Sì, grazie. Questo è il difetto di esseri umani, che noi virus non li possiamo... Esatto, ancora raffreddore, influenza a novembre, non me la cura. Beh, che ne dite ragazzi, finché aspettiamo lui? Avete visto le potenzialità? Innanzitutto c'è qualcuno che aiuta i docenti a correggervi i compiti, e questo cosa vi spingerebbe a farli meglio, giusto? Perché possono concentrarsi i docenti, i vostri insegnanti, sulla qualità del contenuto, quindi aiutarvi o spingervi, ecco la parola esatta, a studiare meglio, a prepararvi meglio. Faccio una domanda, quanti di voi hanno già utilizzato per esempio ChatGPT per qualunque cosa, non per forza per fare i compiti? Anche per curiosità, anche per curiosità, provare. chiedere robe più assurde. Nessuno? Tu? Ok? 2? 3? 4? Ok? 5? 6? No, va bene. Beh, siete un bel numero rispetto alla media sì, degli adulti. Assolutamente, grazie. Benissimo, vorrei anche un po', arrivando un po' a conclusione di questo mio intervento, anche riflettere su quali sono anche le sfide, perché abbiamo parlato di opportunità, di risorse, è tutto roseo il nostro futuro o arcobaleno, e no, in realtà no, ci sono alcune sfide. Una sfida importante è il tema delle fake news e dei deepfakes, ovvero sia la possibilità di generare con una facilità incredibile immagini, video a livello fotorealistico. Questo ovviamente è una cosa super interessante a livello di produzione di contenuti, ma che ha dei rischi. Per esempio in questo caso vedete Midjourney è un generatore di immagini in cui io scrivo un prompt, il prompt è un'istruzione di testo che utilizzo per comunicare col programma, e mi ha generato per esempio, non so, questa ragazza non è una foto che esiste, è l'intelligenza artificiale che ha generato questa foto. Con questo altro programma, Genchu Runway, gli ho chiesto di muovere queste immagini. E vedete, questo è pazzesco, cioè nel senso si può cominciare a pensare, ed è anche questo uno dei motivi dello sciopero di Hollywood, di cominciare a girare anche dei film generati completamente dall'intelligenza artificiale. Oppure altri esempi che vi possono essere più famosi, più celebri, il Papa col Moncler, quello sicuramente l'avrete vista, oppure anche il Jerry verso che sta girando ultimamente su TikTok e sui vari social, in cui non solo viene modificato il volto di Lazza con Gerry Scott in tempo reale e sembra veramente, come si può dire, un incrocio tra questi due esseri umani, ma anche la voce, vedete? E tutto questo è fatto con degli strumenti di intelligenza artificiale generativa. Cos'è la cosa stupefacente? È che non è che l'ha fatto qualche super esperto di video editing, l'ha fatto dei ragazzi della vostra età, forse anche più giovani, che con dei semplici tool, questo forse non è uno dei più semplici, però con semplici tool hanno fatto questa cosa. E se cercate su YouTube Jerry verso, ce ne sono un sacco, da che canta Eminem, da che canta i Puffi, ne fa un sacco di cose. Ma qual è il rischio ovviamente di questa cosa? Il rischio è di non essere più in grado di capire ciò che è reale e ciò che non è reale. Fino a poco tempo fa ci affidavamo alle foto e ai video per definire un contenuto, un'immagine come potenzialmente reale oppure no. Questi due esempi capiamo, questi sono due esempi, ok, cioè la narrazione come è stato raccontato è così falso che è palese che sia finto. Però ci sono state tante notizie collegate con politica estera, politica internazionale, anche in questo particolare momento che a livello geopolitico il mondo è abbastanza incasinato, concedetemi il termine, ci sono sempre più utilizzi di intelligenza artificiale generativa per questo scopo. Altro tema è quello
Ah sì, ok. Siamo in tempo. Vado in tempo, no, perché volevo anche per Fabio. No, velocemente il tema anche dei bias, delle ingiustizie. Cosa vuol dire? Che come diceva prima Fabio, ChatGPT è un modello preallenato, ok? E anche Midjourney, anche sistema di intelligenza artificiale. Com'è che sono allenati? Sono allenati con quello che trovano in rete, quello che trovano in internet. Però sappiamo che l'internet e la rete è uno spazio bellissimo da abitare, ma molto spesso anche abitato da stereotipi. Questo cosa vuol dire? Che con tutte le informazioni che hanno trovato, per esempio con cui è stato addestrato Midjourney, che è un sistema di intelligenza artificiale generativa sull'immagine, per esempio se io scrivo beautiful mi vengono ragazze tutte quante dai tratti caucasici, carnagione molto chiara, cappello biondo. Se scrivo invece atleta, vedete in questo caso è dove c'è un'unica persona di colore in queste due immagini. Stessa cosa se cerco amanti, ok, sempre un modello caucasico, biondo, carnagione chiara, capello biondo, stessa cosa manager. Perciò questo è ovviamente un sistema che dobbiamo stare molto attenti. L'intelligenza artificiale non è che pensa solo autonomamente, è stata allenata, è stata addestrata da qualcuno e molto spesso gli abitanti che siamo noi della rete. Come ultimo punto, e poi vado in conclusione, ovviamente il tema della privacy e la sicurezza dei nostri dati, che abbiamo provato con mano. L'Italia da questo punto di vista è stata all'avanguardia per una volta, in cui appunto il garante della privacy ha bloccato per un periodo ChatGPT per una poca trasparenza in come venivano utilizzati i dati, o forse per una richiesta di maggiore trasparenza e soprattutto per una tutela dei ragazzi più giovani. Infatti se adesso installate o provate ChatGPT vi chiede all'inizio quanti anni avete. Se avete meno di 14 anni non potete utilizzarlo. Perciò ecco, vabbè, poi il tema della dipendenza sicuramente è un tema molto molto importante, ma vado veloce perché stiamo arrivando in chiusura, perciò anche quello di stare attenti a non essere troppo dipendenti da queste tecnologie e continuare ad essere intelligenti a livello anche umano oltre che artificiale. E alla fine l'importanza perciò è di imparare a muoversi in questo mare digitale anche quando parliamo di intelligenza artificiale, perché questa sarà sicuramente una delle grandi svolte del nostro presente e del nostro futuro prossimo. Beh, grazie Gregorio, ci hai dato veramente uno spaccato integrando quello che Fabio ci ha narrato dal suo osservatorio. Volevo chiedere se Fabio sei ancora collegato per un'ultima battuta, più che altro una raccomandazione ai ragazzi. Se ci sei, se per cortesia la regia ci può dare un cenno. Forse è già andato, come... Beh, volevamo però dirvi una cosa, che c'è la possibilità, e questo sì se la regia me la mette in onda, di iscriversi, diciamo, comunque stare in contatto con Fabio attraverso la sua newsletter che conta migliaia, vedete, anzi 41.000, più di 41.000 persone iscritte, che è la sua newsletter, che la trovate tra l'altro in LinkedIn, che sapete che è un social professionale, quindi vengono trattati temi di carattere professionale e che potete comunque seguire Fabio nella sua esperienza di sviluppo dell'intelligenza artificiale. Allora, volevo chiedere se c'era, prima di passare una raccomandazione in chiusura, se c'era da parte vostra qualche domanda, magari a Gregorio che vi ha presentato concretamente. Se c'è qualcuno di coraggioso mi passo il microfono. Nessuno? Beh, abbiamo già visto che un 40% circa ha già approvato l'intelligenza artificiale. Sì, in realtà è interessante, chat GPT, esatto, la generativa. che poi in realtà la proviamo tutti, perché gli algoritmi di TikTok, gli algoritmi di Netflix, tutti questi strumenti, i navigatori, Google Maps, sono tutti strumenti basati sull'intelligenza artificiale, perciò in alcune cose sperimentiamo, in alcune cose forse dobbiamo anche un po' aprire gli occhi. Allora, come raccomandazione mi pare che hai già detto, soprattutto con l'ultima slide, come dire, di apprenderne l'uso in questo mare delle volte agitato che è internet e tutto quello che vi ci si trova.
compreso anche i telefonini, che è il device con cui dialogate ogni giorno. Stessa cosa per quanto riguarda i formatori rispetto all'educare i giovani all'uso corretto delle tecnologie. Con questo noi vi salutiamo, speriamo abbiate avuto piacere di affrontare, di immergervi in questo appunto mare che delle volte è anche calmo e ci può fare una bella nuotata, scusatemi questo parallelismo. E vi diamo appuntamento al prossimo job, ma sicuramente anche con Gregorio e con gli amici appunto del Social Learning alle varie iniziative. La prossima sarà a febbraio con un'altra live Twitch interessante sull'approccio alla sicurezza nell'utilizzo di internet. Grazie a tutti e grazie anche a coloro che ci hanno seguito da casa. Grazie mille.